aiuto non che roba hai fatto ciao sono Alessandro Molistiere e quest'oggi taglieremo con il piccolo bastardo il piccolo è lo ario Ciao mamma, ciao papà Aspetta un'altra cosa Vai con calma, fai dissi, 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 dissi. Scusate, what are we going to do? Votate questo video in commento, aspetta un'altra cosa 4, 3, 4 No, 4 No, non 4 No, 4 No Un po' di più, speravo 9 Vai a vero Rimettegli di su No, la stessa copertina di quest'album Ma che si chiama? Francoceando Sai chi è Francoceando, niente che io Eh, vedi? Vedi chi ti guarda? Per la copertina del l'album Aiuto! Non ce l'ho mai fatto! Non dai! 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 Che figo! Ma che ferà! Ciao bello! Non dai! Non dai! Non dai! Non dai! Che sentatea! No dai! Che figo! Che figo! Che figo! Che figo! Ehi! Che figo! Sì Sì Che meraviglioso Sembri un militare Nooo Io che ciasco Io non sei stravello E che in fondo mi dispiace Per le vostre fidanzate Nooo ma dimmi un po' Questo è l'unico che hai Collocorato o no Così non sbagli mai Nooo Non mi dire più Quanti problemi c'hai Sì Nooo Nooo Ma dimmi un po' Questo è l'unico che hai Non mi direi Non mi direi Non mi direi Ma vi siete mai guardati tutti bene Quando fate quelle foto Tutti insieme Tutti presi bene Perché mi viene da pensare Tutti con la faccia uguale Con l'occhiale Ma serve per fatturare Non mi direi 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 Grazie a tutti.